Il mio primo nome è Sarah Kennedy. Sono nata debole. Ma è vero, è vero come? Lo sa, lo sa! Io ho cambiato nome. No, io ho detto la verità. Io ho sentito troppe cose. Prego di tagliare il Mauro qua sopra. La canna di canta, va? Hanno i soldi in mano. Defecazione. Non c'è il canto, eh? No c'è il canto. Grazie a tutti.